Con Luca Giaroni il Tricino ha vinto 5-2, però il Seregno ha fatto la sua bella partita, nonostante le assenze, ricordiamo, pesanti di Mauro Fiazza e di Luca Baghi. Sì, beh, sicuramente per noi le assenze di Luca e di Mauro sono due assenze importanti perché sono due giocatori per noi fondamentali, però è ovvio che non cerchiamo né scuse né alibi né niente. Abbiamo fatto secondo me una discreta partita, a livello di intensità, a livello comunque di mentalità, i ragazzi mi sono piaciuti tanto stasera, perché comunque avevamo di fronte una squadra, vero, di ragazzi tanto giovani, ma sono ragazzi molto validi, tra l'altro quasi tutti, comunque la maggior parte di loro nel giro della nazionale. Sono ben allenati, hanno tanta intensità anche loro, per cui sapevamo già in partenza che sarebbe stata una partita difficile, a maggior ragione con le assenze di questa sera, però comunque chi ha giocato anche qualche minuto comunque ha dato tutto, per cui io guarda, non ho niente da rimproverare ai miei giocatori stasera. È ovvio, ci sono delle cose su cui dovremmo lavorare, dovremmo migliorare, però la partita mi è piaciuta per l'atteggiamento che abbiamo avuto per tutti, comunque i 50 minuti, nonostante fossimo sotto 3-0, rispetto già alle altre due partite, a livello proprio di mentalità non siamo mai calati, di intensità non ci siamo mai abbattuti. Abbiamo provato a riaprirla, tra l'altro alla fine ci stavamo quasi riuscendo su quella situazione di Marco. Io da dove ero non ho visto bene, però ho visto adesso il video e ce l'ha portata proprio via con la mano in area di rigore, quindi non lo so, sinceramente no, non per colpa dell'arbitro, per l'amor di Dio, perché comunque il Tricino è stato molto bravo e devo fare i complimenti a loro innanzitutto, però tante situazioni, tante cose, insomma, già dall'anno scorso che è così, comincia a diventare un po' noiosa la cosa, ecco. Torniamo sui tuoi ragazzi, che può essere un vantaggio, insomma, comunque trarre un vantaggio dall'ottima prestazione questa sera in termini di motivazione, perché mancano due giocatori importanti. Hai messo in pista un 2011 più Duroni e Bellini, che sono ragazzi comunque che salgono dalla B e hanno comunque fatto bene. Può essere già proprio motivante il fatto di aver giocato una buona partita in vista di mercoledì, dove c'è già il Valdagno Sì, no, no, sicuramente mi attendevo una risposta a livello caratteriale dalla squadra già da stasera, soprattutto su quell'aspetto di cui stavo parlando prima, sul fatto che sia con Montebello che con Correggio nel momento in cui abbiamo preso il gol ci siamo un po' disuniti, un po' demoralizzati. Stasera invece la squadra è stata in partita comunque per tutti i 50 minuti. Poi dopo ovviamente loro, come ti dicevo, loro sono una gran bella squadra e ci sta anche la sconfitta, però ti ripeto, sicuramente per noi questo deve essere un punto di partenza, soprattutto dice, la prova a livello caratteriale, a livello mentale. Poi sappiamo benissimo che il livello della 2 quest'anno è forse ancora più alto dell'anno scorso, che sarà un campionato lungo, difficile e noi dobbiamo prepararci e soprattutto crescere da questo punto di vista. Però già stasera secondo me un passettino un po' più in avanti lo abbiamo fatto. Poi dopo ci saranno tante situazioni sia a livello difensivo che a livello di attacco su cui lavorare. Abbiamo il tempo, adesso poi pian piano recupereremo anche Luca e Mauro e quindi direi che al di là del risultato, che ovviamente non piace mai a nessuno perdere, perché non piace a nessuno, a me in particolare, però ti ripeto, sono soddisfatto per la prova di carattere, per la prova di maturità che ha avuto la squadra stasera. Come dicevi tu prima, ragazzi giovani che anche vengono dalla B, come Leonardo, come Fede e come Andrea, che stasera sì, non hanno giocato tantissimo, però per i minuti che sono stati in pista hanno comunque fatto bene, hanno dato il loro apporto e gli altri ragazzi hanno dato tutto, veramente, sono arrivati alla fine della partita esausti e questo comunque è un buon segno, almeno per me è un buon segno perché vuol dire che hanno proprio dato tutto quello che avevano in pista. Poi verranno tempi migliori sicuramente, adesso non dobbiamo star qui a focalizzarci sulle sconfitte perché non fa bene a nessuno, ma dobbiamo solo mettere nel mirino il lavoro da fare nelle prossime settimane per l'inizio del campionato poi. Grazie mister.